Eccoci con tutta la banda sul nostro server Qui abbiamo un prete che si inchina Poi ecco che viene anche notte Qui abbiamo un carcerato con i capelli bianchi Con gli occhi rossi Pregosissimo Pregosissimo Con gli occhi rossi Qui abbiamo un irlandese No uno scozzese Che beh Ok E poi un tennista Poi abbiamo un Abbiamo Non fare E poi Abbiamo Un coglione Fermatelo Bastardo Uccidetelo Tutti contro il boia No Gria ma no Uccidetelo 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 Datemi la spada No Bastardo Mori Guarda quanti oggetti Me li rubo tutti Rubiamo tutto Sì dai Dai vai Facciamo gli sciacalli Vai Gli sciacalli Io mi uccido No Dai basta Seriamente Adesso Prendetevi Seriamente Seriamente Un parolone Mi rubate tutto Poi dico Seriamente Draco Silvati Il micro rapper Cosa c'ha Cosa vuoi Scozzese Cosa guardi Scozzese Va bene Adesso è notte E noi Da masochisti Andiamo in spedizione Di notte Quindi Segliamo tutti Greengram Che Ah no Non è più armato Sì ma io non c'ho Io non c'ho la roba Per la spedizione Adesso è diventato È diventato È diventato davvero Un rapper Io sono rapper Con la più a mano Ok dai Allora Boh Andiamo in esplorazione Ducidetelo Che non smuriamo tutti Portalo qua No certo Ducidetelo Uh No Bastardi Da notare il quadro E quanti ti vuoi dei drag Sui dei messi Sì però Datemi delle torce Sennò Non faccio Anderemo Ma sono Dove è avanti Nel buio Vai Dovremmo andare Tutti in ferrovia Però Costruire Stai carrelli Un po' un casino Eccolo Eccolo Guardatolo È comparso Davanti a me Il coglione Con la maglietta Un'apparizione Da madonna E' apparso Ragazzi Tutti in ginocchio Tutti in ginocchio Davanti al leone Mi raccomando Tutti in ginocchio Davanti al leone E' apparso E' apparso Il dio di minecraft Ragazzi In ginocchio Ma poi guarda come sono vestito Che cavolo c'è Di ginocchio Rosso Che Ma io stai in corridore Che serò Adesso diamo tutti i nostri oggetti A leone Che vi sapranno Adesso Che c***o vetro Guardate Sta moltiplicando Il vetro Guardate Dai Andiamo Andiamo Un'esplorazione Seguitemi Ma lui è un ciclista Quanti siete Più che altro Dai esploriamo Piazzatele Le tue arci Sennò Guarda Faiale Ma cos'è Ma basta Quanti ce ne sono C'è l'acqua Perché non riesca a massare il maiale Che ne sono Dai Dai E' un zombie che ci segue Ma ancora Ma basta Non c'è l'acqua Non è finito In tutta la mappa E' un'altra Queste frettini Molteplicate No te che sei capace Eh sì Quello No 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 Oh ragazzi Datemi una bistecca faccio mezza vita non ha sparato il mondo? quindi sto caendo nel nulla datemi una mistecca non ci si troppi non mi carica la mappa non c'è niente non mi carica la mappa quindi sto caendo nel nulla non riesco a vedere il dato datemi una mistecca cosa ha? ho bisogno di qualcuno che mi aiuta a uscire da questo posto non vi vedo più ci siamo tanti e lui tragoon mi piaceva che scredita è un incubo come cosa è? ahahahahah ahahahahah oh tu ho sottorratelo vivo sottorratelo vivo Drake nooo non riesco a viviente non ce la faccio l'ha bloccato ecco fuori vale torci Vado a raccogliere un fiore e vieni Mettemoria Deve di un fiore sopra come te ricordi Per piacere che è un incubo Leone appari di nuovo Io sto Per sotto sto Che ho visto tutta la grotta ci sono andato Si però se siete i bastardi Non c'è problema Capito col bug Mi sono salvato C'è Raimor che piazza i cartelli con scritto RIP DRAKE Nooo Spettacolo RIP DRAKE Aiuto Ti metto addirittura i blocchi di ferro sopra Come la tua grina Spervi tutti Stai sbloccato Sono uscito Sì grazie Uccidetelo non deve uscire Io è grande Uccidetelo È un morto vivendo Non può tornare su un progettivo Via grande Via grande Grazie grazie Ora dove siete? Ritorna sottato Bavaggio Tocchi tu a tornare su un progettivo Mientra presto E' grande Eccolo leone E' salito E' riapparso leone ragazzi guardate E' riapparso in ginocchio In ginocchio ragazzi Tra l'altro è morto il prete E' morto il prete Siamo sbagliato Il prete è scompassato Gli spana del pezzo a sopra In ginocchio RIP DRAKE Grazie ragazzi Ma quando entra leone ed entrava Guardi retti Guardi retti Guardi che tappo è un bel regalo di diamante Leone fa comparire Leone fa comparire blocchi di ferro Eh blocchi di ferro è impossibile BASTA STO VETRO DI FERRO E' IL VETRO VETRO ragazzi Mi vuole tanto E' tanto E' tanto E' quello che tocca E' IL VETRO Scagliamo tutti quanti Dai Seguiamo leone Seguite leone ragazzi Tutti dietro leone Io non mi ricordo però Ah qua Vediamo dove è uscito fuori leone E' il fatto gran Guardate cammina anche nell'acqua Cammina anche io l'acqua Esatto vedete Guarda Sta creando un passaggio Aspetta Vedete le toglie Nooo Questo è Non ci credo Non entra dentro Avete visto la sua tecnica di Di minaggio Vai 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 Oddio la so cascata pure io Perché no GRI Oh Ma che è Noo Hai visto GRI cosa ha fatto? Che tecnica Seguimi un attimo Che ti faccio vedere una cosa Perché sei nero Seguimi un attimo Perché sei nero Che volessi dici Mi avete chiuso dentro Basta Stai con la pazza Chiederò dentro Chiederò dentro Abbiamo chiuso dentro E poi copriamo Con i battoni Così Non la vedo Non la vedo È una persecuzione Oddio Per persecuzione Mi ci metto Sopra pure io Così Draco E qui c'è stata Un uccanio C'è stata Un uccanio Un uccanio C'è stata Dei sbassi Che non sei zaccato Chi è che ha detto Le sbassi Che viene a vederla Chi è che ha detto Un uccanio Ma la battaglia Adesso No E poi Rimane alla sua Sentenza No Sbito Chi è vero Sbito E io Vieni a vedere Scusa No perché son negro Dovete diventare Quelli che sono Di casa Che è un fico Un uccanio Perché son negro Dovete diventare Piare che è caduto Giù No Dai Cazzo Bastardi E pure scorta Ma come l'ha fatta Vedi che è fatta Una volta Che stupiva La martellina Che bastardi Eravate pieni di oggetti Morirei lì sotto E c'è un po' di lava Gli ho butto giù Con le 6 kg di lava Gli ho butto Basta Abbiamo affogato Sono vivo Puglioni Ho fatto una magia Ho fatto una magia Ok Finito Sono Sono più Ma che magia La turbina Infatti È sparito È magico Fa solo Il santo graal Qua Dov'è la casa Voglio un piccone Adesso mi faccio Un piccone di pelle Ecco Nella lava E adesso Gregan comunque Alla fine Mi immagino Sono servita molto Però sono finito Che cosa sta Che cosa fa Soltanto leone Soltanto leone Può trasformare La lava in pietra Grande Eh Fattamo a giù Draco Cosa compieni Draco Guardala Draco Oddio Guardala Uccidete Michi È un nazista Guarda qua Uccidetelo Gringram Aiuta Avevano trovato Un nazista È sopravvissuto La squadra mondiale No dai Eccolo L'ho ucciso No dai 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 C'è un ambientagione Mario Juana C'è un ambientagione Creata da Draco Nero Draco Nero Quindi adesso L'abbiamo sgamato Andiamo Ad arrestarlo Grazie Sì sì L'avevo per la mia Ti abbiamo Kikkato Mi sono andato Sono uscito dal server Mi avete bannato Ma avete kikkato Dove sta Piantatemi Mario Juana Ma avete kikkato Miki vuole dimostrare Su nazismo Tutto il mondo Ti però invita Draco Perché Mi sono mai kikkato Non posso kientrare Infatti Gringram Andiamo a uccidere Gli invasori Andiamo Miki però Io Ma Miki Io sono decolore Mi permetta Andiamo a uccidere Gli invasori Ma si dice Non voglio le spastiche A casa Ah è sbagliato Infatti Hai sbagliato proprio Casa Gli invasori C'è che arrivano D'anchilo Con le osse Prendiamolo È risuscitato Sto affogando Aiuto Gli invasori Gli invasori Grazie a tutti.